Buongiorno a tutti, sono Paolo Baschi, ma soprattutto voglio presentarvi un inedito, Regisepico. Inedito per chi non ha avuto ancora il piacere di vederlo al giorno della presentazione all'Ecomondo un anno fa, la prima presentazione, o all'ultimo all'EICMA quest'anno all'edizione 2019. Partiamo da che tipo di mezzo è innanzitutto questo veicolo. Il veicolo che noi conosciamo è un quadriciclo pesante, categoria L7 e C, con una motorizzazione esclusivamente elettrica, perché chi già ci conosce abbiamo voluto produrre un veicolo che risolvesse il problema della consegna delle merci all'interno delle città. Passiamo alla visita esterna, alla visione esterna, scusatemi, e alle dimensioni di questo veicolo. Parliamo di un ingombro di una larghezza di 1,5 m per una lunghezza di estensione di 3,7. Ciò significa avere delle misure compatte che permettono di arrivare all'interno delle città e di poter consegnare agevolmente senza essere immobilizzati dal traffico. Un passo da 2,5 m. Questo è un passo compatto che comunque permette anche un buon connubio tra la dinamicità del veicolo e le caratteristiche prestazionali, nonché l'angolo di sterzata che è uno tra i più ridotti di questo settore. Per quanto riguarda gli allestimenti, oggi vi stiamo presentando la versione furgone. La versione furgone pensiamo sia una delle tante versioni che abbiamo affrontato, che abbia delle caratteristiche fondamentali per svolgere il proprio lavoro all'interno dei centri abitati, per il trasporto delle merci e quindi per tutte quelle categorie, trasporto merci o servizi che nelle città hanno bisogno di essere Ora passiamo alla parte posteriore, la parte importante, quella che di fatto è il core business del nostro veicolo, la parte che trasporta. Abbiamo una cassa, una furgonatura realizzate con una pianalatura in alluminio e un'ossatura in acciaio per dare resistenza, con delle dimensioni esterne di 1,3 m per 1,590 m e per 1,5 m di larghezza. Tutto questo si traduce, passando nella parte posteriore, con un'apertura a doppio battente che permette di stivare merce fino a 2,3 metri cubi di merce. Questo è un Europallet, chi conosce le misure sa che è 90-120 e dimostra quanta sia l'ampiezza di questo veicolo compatto, di cosa possa trasportare. Per quanto riguarda la portata, altro elemento fondamentale del veicolo, il veicolo così configurato ha una portata utile di 650 kg. Passiamo a guardare l'interno dell'abitacolo, uno degli aspetti che noi riteniamo importanti, che caratterizza il nostro veicolo. In primo luogo parliamo di quella che è la cabina. La cabina è una cabina in metallo, non è un termoformato, non è plastica, ma è una cabina di derivazione automobilistica. Questo per noi è stato un aspetto veramente fondamentale, perché vuol dire garantire la sicurezza di bordo degli occupanti. Infatti basti vedere una scocca che abbiamo qua in lavorazione per rendersi conto di quale è la tipologia del materiale e come è strutturata e come per noi sia veramente importante e fondamentale la struttura dell'abitacolo. Ma andiamo a vedere gli interni del nostro. Il veicolo viene dotato con una chiusura centralizzata, i vetri elettrici, il servosterzo elettrico, il riscaldamento elettrico, l'infotainment di cui vi parlavo prima e l'unico accessorio previsto per questa tipologia di veicolo è l'aria condizionata. Bene, prima vi abbiamo parlato della versione furgone, ora passiamo alla versione pick-up. Questo è un veicolo che stiamo affrontando, è una versione cassonata, quindi con un piano di carico di 2,2 m e una dimensionalità tutto fuori di 1,5 m per 1,590 m. È caratterizzato da sponde in alluminio alte 300 mm ed è ovviamente da sponde sui tre lati. Il fondo è un fondo in fenolico marino, adatto di solito proprio per un utilizzo anche in esterni e per il trasporto di materiali dall'edilizia al giardinaggio. Su questo tipo di veicolo abbiamo previsto anche una serie di accessori, oltre ovviamente al classico paracabina, abbiamo previsto anche le sovrasponde laterali per impieghi specifici quali il giardinaggio o anche ovviamente delle versioni a telocentro. Abbiamo visto la versione furgone e la versione cassonata pick-up. Nella colorazione bianca, però abbiamo voluto dare anche un po' di colore e un po' di modernità al nostro veicolo e abbiamo previsto questa gamma di colori che vi
questo tipo. Verde scheda, grigio liquido, rosso positivo, azzurro LED e arancio scintilla. Questi sono i nomi che abbiamo voluto dare alla nostra gamma di colori. Grazie, vi aspetto alla prossima presentazione dei prossimi allestimenti. Excity Motocycle est né d'un rêve, créer une alternative aux deux roues toute essence. Une alternative électrique qui permet de se déplacer de manière économique tout en respectant l'environnement. Notre ambition est de démocratiser le plaisir de rouler en électrique, en créant un véhicule moderne qui répond en tout point aux mêmes usages quotidiens que son homologue à essence. Grâce à nos équipes et nos partenaires, et après 3 ans d'études, ce rêve est devenu réalité. Ce véhicule symbole de liberté, accessible à tous, simple d'usage et ergonomique, c'est l'Artelex 670. Lancé fin 2013 par Excity, l'Artelex 670 est le véhicule fer de lance de la marque. 100% électrique, il est homologué pour l'Europe dans la catégorie des 125 cm3. Et il dispose d'une autonomie quotidienne de 100 km et d'une vitesse de pointe de 100 km/h. Le pari du 100% électrique est gagné. Le design de l'Artelex lui confère une identité propre. Plancher plat, silhouette fluide, belle finition, tableau de bord moderne et numérique. Les clignotants sont intégrés dans la carrosserie. Les rétroviseurs et le top case sont assortis à la couleur du carénage. Le volume du coffre de selle et le top case permettent chacun d'insérer un casque. En option, l'Artelex propose une bulle haute, une prise 12 volts et un warning. La partie cycle de grande qualité et les roues 13 pouces le rendent à la fois agile en ville et stable sur voie rapide. Le pack batterie de l'Artelex 670 est composé de cellules Samsung Lithium-Ion assemblées en Allemagne chez le leader européen. Il bénéficie d'une technologie de pointe avec un système breveté par Excity Motocycle
qui optimise la température interne de la batterie. Un Battery Management System, conçu par des experts français, assure la sécurité et l'équilibrage des cellules du pack à chaque recharge, garantissant ainsi la durée de vie de la batterie. L'Artelec est fabriqué dans notre atelier à Grasse, situé dans les Alpes-Maritimes. L'opération de production suit une procédure stricte et rigoureuse qui reprend l'ensemble des étapes de production et des points de contrôle. Chacun des organes du scooter est inspecté avant son entrée en fabrication. Nous effectuons ces vérifications à l'issue de chaque étape d'assemblage. Le contrôle de sortie avant livraison comprend une centaine de points, à la fois statiques et dynamiques, réalisés sur un parcours défini. Le service et le suivi client sont réalisés par nos partenaires revendeurs situés partout en France. Nous assurons également ce service depuis nos locaux, par téléphone ou par email. Nous avons choisi des organes de qualité afin d'apporter sécurité et fiabilité au scooter. L'Artelec 670 est ainsi équipé d'étriers de frein double piston avant et arrière et de disques de 220 mm lui assurant une excellente qualité de freinage. Les pneus Bighomme montés sur le pack confort lui confèrent une excellente tenue de route. Les suspensions sont réglables pour s'adapter aux exigences de chacun. Et enfin, il dispose d'un coupe-circuit général lorsque la clé est sur off, le scooter est protégé contre le vol. Avec seulement 140 kg, l'Artelec concourt dans la catégorie poids léger. Son centre de gravité bas lui assure une très grande maniabilité. Nous avons également pensé à intégrer une marche arrière. Très confortable, les kilomètres peuvent être enchaînés sans fatigue. La batterie se recharge à tout moment, quel que soit son niveau, sur toute prise de courant classique, à la maison ou au bureau, et ce, pour quelques centimes d'euros. Un chargeur externe est disponible en option, il permet de diviser le temps de charge par 4. Avec l'Artelec, vous ne perdez plus de temps à la pompe à essence. Branchez votre scooter le soir et le matin le plein est fait. Le bilan énergétique est sans appel. Le véhicule ne rejette aucun polluant. L'Artelec est disponible partout en France et bientôt dans toute l'Europe. Pour rouler librement, sans limite et en communion avec votre environnement, vivez l'expérience Artelec d'Excity Motocycle.